Le grandi squadre sono tali perché possono giocare bene e possono giocare male, ma le grandi squadre sono quelle che vincono anche quando giocano male perché c'è sempre un campione che risolve il problema. E quando non c'è il campione cosa fai? Non vinci le partite. Ma dove vivi? Ma cosa c'entra? No, ti ho detto, nelle ultime sette partite più due vicenti, il signore Ibrahimo ha fatto un grosso rigore, un grosso rigore a Napoli. Cosa stai a dire? Se non c'è la squadra nel calcio moderno non vai da nessuna parte, amico mio. Ti ripeto ancora una volta che le grandi squadre si chiamano tali perché possono giocare bene e possono giocare male. Ma vince la squadra! Intanto in una grande squadra non c'è un solo campione. Intanto in una grande squadra non c'è un solo campione. Ma non lo faccio finire! Dice lei sciocchezze! Voi che concludo in un'altra maniera, ma che ne saite delle squadre di calcio? Ascolta, se tu sei diventato direttore generale da Juventus e sei partito come capo stazione, io arrivo a essere direttore generale del Real Madrid e del Barcellona. Ricordatelo, c'è il particolo a fare il capo stazione, ma che stai a dire? Non hai mai giocato a pallone? Da capo stazione non c'è niente a tutti. Ciutti, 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 ciutti e poi non eri anche capo stazione. E rivire, e rivire, e rivire, e rivire, e rivire capo stazione. L'ho detto, non capisci niente, sei antico. Non capisci niente, sarai te, stupido. Attenzione! No, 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 attenzione, attenzione alle parole, attenzione alle parole. Mi disse che non capisci niente che non te l'ho detto niente. Perché stupido, stupido io non te l'ho detto. Ma te perché non capisci niente? E se non stai a stare al gioco, non hai capito niente. Se non stai a stare al gioco, io stupido non te l'ho detto, ricordatelo bene. Hai detto che non capisco niente? E allora, perché quante volte me l'hai detto tu che non capisco niente? Ma chi cazzo? Quante volte me l'hai detto? Di cazzo il conto? No, stupido, ricordatelo bene e non ti permettere mai più di dirlo. Buono, buono. Perché io ho sempre avuto un sacro rispetto, se mai ho fatto delle battute, ma stupido non me lo dissi. Ma lo scherzo, come siete arrivati qui dallo scherzo? Perché signori, sapete che cosa? È stato bello, è stato bello. È stato veramente bello. Ma che c'è? Io ho un sacro rispetto delle persone. E allora stai con noi. E allora stai con noi. Ma nessuno lo mette in dubbio. Nessuno lo mette in dubbio. Ma stai qui. Ma nessuno ha offeso nessuno. Ah no, stupido. Dai, sì. Ma si stava chocando.